Ciao, oggi voglio parlarvi di Workcross 1000, un mezzo da lavoro, grosse dimensioni, con telaio in acciaio tubolare al cromo molibdeno, molto robusto, molto potente, motore 1000 di cilindrata, bicilindrico a V, sospensioni a doppio braccio e ammortizzatori regolabili a gas, freni a disco, tubi in treccia in acciaio, verricello. Qua davanti si può smontare questo cofano per avere accesso ai liquidi tergicristallo e di raffreddamento. Fanali full LED, posizioni, abbaglianti e frecce, tutto integrato. Semiassi di dimensioni maggiorate, protezione del semiasse in fibra, cerchi in lega, cabina a 6 posti, poi la trattiamo più nel dettaglio. Andando nella parte posteriore, sempre sospensione a doppi bracci, ammortizzatori regolabili a gas, barra antirollio, gancio di traino e presa a 7 pin in modo da poter attaccare un rimorchio e replicare le luci del mezzo sul rimorchio. Il cassone è apribile sul retro, molti punti di aggancio per il carico fino a 350 kg. Il cassone si può ribaltare e ha un ammortizzatore idraulico che lo tiene in posizione e rallenta l'apertura. Dentro possiamo vedere il motore, lì la cinghia di trasmissione. C'è questa intercapedine che copre il collettore di scarico e prelevando l'aria dalla trasmissione la veicola all'interno di questa intercapedine e raffredda il collettore di scarico. Dentro qua è anche di comodo accesso il filtro dell'aria, nel caso bisogna pulirlo, e comunque per fare manutenzione c'è molto spazio. Guardando la robustezza del veicolo si vede subito i tubi del roll bar di grosse dimensioni che percorrono tutta la cabina e anche qua in mezzo, le cerniere molto robuste. È una cabina a 6 posti, per cui mezzo di lavoro ma con possibilità di trasportare persone. Grosse maniglie per attaccarsi, i sedili dentro lo schienalino è ribaltabile e si possono sollevare, quindi per avere maggiore capacità di carico posso sollevare anche i sedili dietro. Adesso andiamo avanti. La cabina anche qua davanti ha sedile regolabile del guidatore, quindi si può spostare avanti e indietro. Il volante è regolabile, anche lui. Anche qua schienalino abbassabile, portaoggetti, portabibite. Anche qui davanti possiamo sollevare il sedile. La particolarità di questa cabina è che abbassando questo schienalino non c'è una paratia divisoria, di conseguenza possiamo trasportare qualcosa di più lungo che da dietro prosegue fino avanti, proprio perché non avendo la paratia c'è libertà di fare questa cosa. Allora, all'interno ci sono i vari interruttori, quindi luci di posizione abbaglianti, clacson, c'è il freno a mano elettrico, le frecce, le 4 frecce, il tergicristallo. Dentro posso far diventare il veicolo da 2 ruote motrici a
4 ruote motrici, 4 ruote motrici col differenziale anteriore bloccato e 4 ruote motrici con differenziale anteriore e posteriore bloccato. Il quadro strumenti è digitale e analogico e diciamo, mostra tutte le spie che noi abbiamo sul mezzo come avviso. Il cambio è vicino al volante, quindi molto comodo da utilizzare. Il parabrezza, i vetri dei finestrini e il lunotto posteriore sono tutti in vetro, quindi in vetro temperato. Il parabrezza si può smontare facilmente con uno sgancio rapido, così. Quindi potrei levare il parabrezza con questi sganci rapidi. Nell'altra versione, che però ancora non è disponibile in Italia, è sempre una versione 1000, ma è la versione HVAC, abbiamo qualcosa in più, per esempio l'antistallonamento sui cerchioni, gli interni sono un po' più curati come sedili, anche se nell'altro mezzo sono comunque comodi, ma in ogni caso qua sono un po' più curati. Abbiamo in più il parabrezza che si può sollevare, quindi sempre a sgancio rapido, ma mentre quello lo devo togliere, qua lo posso sollevare e poi richiudere, quindi d'estate posso andare così, ma posso anche richiuderlo. In più c'ha l'aria condizionata questo mezzo, quindi caldo e freddo, sia d'estate e inverno. È coibentato il tetto, per cui ha una coibentazione anteriore e posteriore, di conseguenza diciamo, è un po' più carino insomma, anche da vedere e isola un po' di più. Importante notare che le portiere, come nell'altro mezzo, hanno grosse guarnizioni e la robustezza delle portiere sono molto spesse, hanno serrature sia sulla portiera del guidatore che il lato passeggero e quando si chiude questa portiera con guarnizione e robustezza di portiera isola completamente i passeggeri dall'esterno. Adesso passando al discorso colorazioni e prezzi, vi dico che questi mezzi possono essere venduti in colorazione blu, bianco, rosso e desert brown e il prezzo di questo mezzo è di 22.990 euro, IVA inclusa, mentre di questo ancora non c'è un prezzo definito. Questo è quello che volevo raccontarvi, veniteci a trovare il più presto possibile dai nostri rivenditori.